Una sentenza che farà giurisprudenza, quella emessa dal Tribunale del Lavoro di Padova contro il colosso dell'e-commerce Amazon per discriminazione indiretta di genere nei confronti di una lavoratrice madre che al rientro dalla maternità aveva subito una rigida organizzazione dei turni che non teneva conto della sua condizione di genitorialità. La causa è stata promossa da DL Cobas Padova, che ha affiancato la lavoratrice durante l'iter giudiziario. Si tratta di una lavoratrice madre e single. Avevamo chiesto appunto che potesse continuare con il suo turno, quello mattutino. L'azienda l'aveva messa anche al turno pomeridiano, cambiandogli di settimana in settimana, e lei era costretta a usare il congedo parentale per poter appunto coprire quegli orari nei quali doveva accudire la figlia, e quindi andare anche a perdere del salario, perché il congedo parentale sappiamo che purtroppo è solamente coperto al 30%. La lavoratrice, madre di una bambina dopo la maternità, aveva richiesto una turnazione mattutina, una soluzione che era compatibile con l'organizzazione del sito logistico che ha sede a Vigonza, ma l'azienda ha rifiutato la richiesta. Molto spesso questo atteggiamento che hanno queste aziende, perché poi non ce l'ha solo Amazon, induce le lavoratrici madri, che sono le prime ad essere colpite, a dover rassegnare le dimissioni, a dover scegliere tra lavoro e la gestione della vita familiare. E questa sentenza invece è molto importante perché va a sancire il fatto che comunque la cura dei figli e la cura della famiglia abbia pari valore. Le aziende non possono interferire rispetto a questo. La sentenza dispone la cessazione del comportamento discriminatorio, l'assegnazione della lavoratrice al turno richiesto e il risarcimento del danno patrimoniale derivante dalla perdita della retribuzione. Il giudice ha stabilito che lei possa tenere il turno dalle 6 alle 14, quindi abbia il diritto anche a poter avere anche una vita familiare, quindi a gestire anche la propria figlia, come dovrebbe essere